E San Valentino, auguri a tutti gli innamorati, a tutti quelli che si amano veramente. Che c'è Pino? Che c'è? La devo leggere? Cos'è? La lettera di San Valentino. Ma stai dicendo vero Pino, lo sai quant'è che non mi scrivi una lettera? Di San Valentino, d'amore. La devo leggere? La devo leggere? La leggo domani? Ora la leggo, io la leggo, io la leggo. Ma io che emozioni, che emozioni, non l'ho fatto mai, come mai. E ora e piangere la lettera di mio marito Pino di San Valentino. Queste sono le cose belle, queste. Scrivere una lettera, queste sono cose belle. Amore mio, tu sei la mia vita. Mamma mia. Grazie Pino. Tu sei l'aria. Come sognò l'aria Pino? Che mi schiacciasse per tassuore? Ah, che cosa? La, ah, devo leggere. Un attimo. Tu sei l'aria che respiro, anche dove ossigeno non c'è. Sei il sole anche quando piove. Che significa, Pino, non ho visto mai il sole tu quando chiude. Eh, a scrivere buono però, eh. Non è che mi devi fare fare male figura. Tu sei il sole anche quando piove. I tuoi occhi sono come due cocce di alivi neri. Cuomo a live nevole, Pino. Cerca di essere più sentimentale, però. Alivi neri. Sei il fiore di primavera che cresce anche in autunno. Che significa tuare? Boh. Comunque, belle parole, Pino. I tuoi capelli rossi sono come il fuoco. Accendono il mio amore. Oh, sangue mio, vita mia. La tua voce è dolce e sensuale. Grazie. Le tue labbra soffici e mordenti. Mordenti e soffici. Vita, ora ti passo, ora. Ora ti passo. La tua lingua morbida è raschiosa. Cuomo raschiosa. Che significa raschiosa la mia lingua, Pino? Vuoi dire che per rossai? Ah, vuoi dire che io ci vuoi dire? Eh. Allora spiegati meglio, scrivi meglio, scrivi. Amone. Si passa dall'emozione ai nervi. Sei il mio salvagente in un mare in tempesta. Sangue mio. La tua patata è bollente e profumata. Che significato ha della patata è bollente e profumata? Pino, per caso con che botta te l'hai fatto sciarare? Eh? Che parli così? Ma vedi che cosa? Secondo me mi vuoi prendere in giro? Mi vuoi prendere. Il tuo corpo è una roulotte. Una roulotte, cretino. Hai copiato la canzone di Raffaella Carrà? Ah, la roulotte, tu hai pure la roulotte, tu hai la sua roulotte, no io? Che cosa mi scacciaste? Ma vedi che cosa? Quando faccio l'amore con te è come se lo facessi con dieci donne. Che mi scacciaste con una prestatuta mi scacciaste? Eh? Quando fai l'amore con me? Quando è che lo fai? Ma vedi che cosa? Ma vedi che il letto la mamma a fare? Non sa fare una cosa giusta, manco per San Valentino. Oh! Sei la mia pantera rossa. Va bene, questo si può accettare. Sei la mia amica, la mia amante, la mia prostituta. Eh, coi noto, coi noto, coi noto, che sei? Coi noto.